Buonasera a tutti ragazzi, le previsioni meteo per domani, ancora domani ragazzi sarà bel tempo diciamo un po' dappertutto, tranne che un'altra volta ragazzi sulla Liguria, un po' sul Piemonte, sulla Lombardia e anche un po' sul Friuli Venezia Giulia, quindi anche da Avocatelle come potete vedere che sarebbe in effetti c'è maltempo. Poi anche la Sardegna sarà colpita tutta la giornata da intenso maltempo, come potete vedere qui, poi tenderà a salire, quindi domani diciamo che tutta l'Italia sarà, diciamo, quasi tutta bella soleggiata, un po' anche in Sicilia dove potete vedere ragazzi, diciamo tra la Calabria e Palermo e Catania ci sta un po' di pioggia, ma su tutta l'Italia la maggior parte il cielo sarà diciamo sereno, quindi a parte come possiamo vedere sopra, un po' sulla Lombardia, un po' sul Piemonte, un po' diciamo sulla Liguria e sul Friuli Venezia Giulia, però la parte bassa diciamo, quindi dove sta l'avvocatella di casa, quindi avvocatella domani penso che o nuvoloso o piove, comunque è maltempo, quindi diciamo che tutta l'Italia poi ragazzi, quindi diciamo Emilia Romagna, diciamo Toscana, Abruzzo, sarà una giornata come oggi, quindi soleggiata. Poi sulla Sardegna, come ho detto, pioverà sicuramente al 100%, sulla Liguria, sul Piemonte, solo sul Torino centrale più o meno, e un po' sulla Lombardia. E poi infine sul Friuli Venezia Giulia ci sta, diciamo, questa macchia blu. Quindi diciamo queste sono le parti dove pioverà, diciamo, un pochino, non è tipo allerta gialla, cosa, quindi pioggia normale. E poi su, diciamo, la punta della Calabria e Palermo e Catania, come potete vedere questa, diciamo, macchia azzurra, quindi è pioggia quella lì. Quindi poi in tutta l'Italia, ragazzi, sarà bel tempo davvero, quindi diciamo Calabria, Napoli, Roma, Firenze, Reggio Emilia, Abruzzo, diciamo tutta Bari, Taranto, Lecce, tutta l'Italia sarà perfetta, solo come ho detto Liguria, un po' di Piemonte, Lombardia, Friuli Venezia Giulia, Sardegna e un pochino della coda di Calabria e Palermo e Catania. No, grazie, qui la verità è stata, io stamattina ho fatto un video, hai visto, era perfetto proprio, il tempo era bene e ancora oggi, vedi, si mantiene abbastanza, i valori già sono saliti. Ti dico che voglio vedere proprio le temperature per Spitz Meteo Salerno, ti dico che stiamo bene, sì, stiamo, in effetti c'è stata una massima di 17 gradi, quindi siamo stati bene, quindi 13-17 gradi, quindi siamo stati abbastanza normali oggi. Domani lo stesso porta 19-13 gradi. Dopodomani, ragazzi, è previsto pioggia un po' dappertutto. Già ho visto la previsione, però voglio aspettare a domani perché cambia in continuazione. Però già qui mi porta giovedì, venerdì, sabato e domenica pioggia, quindi già a Salerno perlomeno mi porta così. Poi porta anche il 90%, quindi penso che sarà proprio poi sabato addirittura al 100%, però le temperature sono belle alte, quindi 15, 16, 17, diciamo che non fa freddo ragazzi. Poi secondo me domani sarà queste regioni piccole, quindi Liguria, Piemonte, Lombardia, Friuli e Sardegna, un po' Calabria e Sicilia. Ma dopodomani mi sa che arriva questa, vedi questa macchia qui? In effetti arriverà su tutto questo lato qui, quindi già dopodomani ho visto già una piccola proiezione, mi sa che tutto diciamo il centro e il sud verrà colpito da questo maltempo. Quindi a primo acchito diciamo che sarà così, poi dobbiamo vedere domani come evolverà. Diciamo che deve arrivare, poi è capace che cambia, quindi è meglio non sbilanciarsi più di tanto e aspettare a domani, così domani vediamo se sta andando così come ho visto poco fa prima di fare questa fotografia, diciamo, da satellite, perché in effetti tutta questa perturbazione dovrebbe arrivare sul lato tirrenico, quindi non sul lato adriatico, ma sul Roma, Napoli, Calabria, Toscana. Poi vedremo domani che succederà. Diciamo che dopodomani dovrebbe piovere
non in tutta Italia, ma in quasi tutta l'Italia, quindi vediamoci bene domani perché già dopodomani finisce questa cosa, quindi perlomeno sul cellulare già mi porta da giovedì a domenica pioggia, quindi già solo domani è bel tempo, quindi domani sacitto parzialmente nuvoloso, precipitazioni 10%, quindi pochissime, quindi non pioverà, quindi vento 10 km orari, quindi diciamo che sarà così. Se faccio già, voglio vedere proprio Napoli per Sfizio. Sì, sì, l'ho visto, qua porta pure Napoli la stessa cosa, domani mercoledì già porta diciamo nuvoloso, giovedì, venerdì, sabato e domenica pure a Napoli porta pioggia, quindi voglio vedere Roma proprio già adesso tutti diciamo portano già tutto questo maltempo, quindi vediamo. La stessa cosa dico di Roma, mercoledì domani nuvoloso, poi giovedì, venerdì, sabato e domenica pioggia, quindi in effetti è così. Secondo me tutto, diciamo, il lato tirrenico sarà, diciamo, coinvolto da pioggia. Voglio vedere Firenze se lo colpisce pure il maltempo qui, fammi vedere. Questa, diciamo, è una prima proiezione a finale, non è proprio, eppure Firenze porta così. Quindi giovedì, venerdì, sabato e domenica pioggia, quindi come vedi già adesso il meteo normale le fa vedere pioggia. Voglio vedere più sopra ancora, vediamo Liguria che mi dice. La stessa cosa, sì, sì, secondo me un po' tutta l'Italia sarà interessata da questo maltempo. In effetti in Liguria già domani me lo porta qui, quindi martedì e mercoledì già ci sta la pioggia come avevo detto io. In effetti si vede perché eccola qua la macchia, qui è la Liguria. E vabbè, perché voi state vicino, grazie, quindi è anche più probabile che da voi. Da voi domani, in effetti, su Palermo e Catania ci dovrebbe stare un po' di maltempo, diciamo, ma soprattutto su Catania, se vedi. Quindi, diciamo, questa parte qui bassa, e diciamo il tratto Catania, diciamo, è Reggio Calabria, Palermo, diciamo, e Catania, questo sarà domani. Quindi in effetti ci sta pure questa tempesta di sabbia che arriva da Sahara direttamente, ma voi state proprio vicino, quindi perlomeno a Salerno non è arrivato qui nulla, no? Oggi è stato davvero, ho fatto la diretta stamattina, ho visto la luna da prima mattina, che ci stava ancora che si vedeva, è stata una giornata davvero, ma dico, bellissima, quindi vediamo che succede domani, dovrebbe essere ancora bel tempo, poi dopodomani in quasi tutta l'Italia già ci sarà qualche cosa che non va perché in effetti sono arrivato fino in Liguria, voglio vedere Sicilia, se colpisce pure la Sicilia per vedere. Sì, in effetti anche la Sicilia mi porta così, quindi domani porta pioggia, come ho detto io. Poi giovedì, venerdì, sabato e domenica anche qui porta pioggia, quindi secondo me questa perturbazione, questa qui qua, diciamo, passerà tutto sul lato tirrenico, quindi e questa di sopra tenderà a scendere, quindi diciamo che non tutta l'Italia, ma una buona parte. Qua no, ti dico la verità, vabbè, dell'Etna sì, perché comunque a voi sì, tu poi dipende da dove stai, quindi in effetti fai cenere del Sahara, e cenere diciamo del vulcano, in effetti sì. Poi anche il vulcano comunque caccia un sacco di cenere, quindi a parte quella che arriva da Sahara, arriva pure quella del vulcano a voi, quindi mo, indipendentemente da dove stai, comunque ti arriva lo stesso, perché comunque poi dipende dalla direzione del vento sempre, quindi una volta di qua, una volta di là, ti colpisce sempre al finale. Però secondo me questi 4 giorni a partire da dopodomani, secondo me da giovedì fino a domenica è proprio un weekend, secondo me allucinante perché vedo tutta pioggia dove vado, quindi ho fatto Sicilia, ho fatto Campania, ho fatto Calabria, voglio provare a fare Lombardia, fammi vedere che mi dice. La Lombardia mi dice pioggia pure qua fino a domenica, quindi secondo me siamo tutti inguaiati allora a partire da dopodomani, quindi
In Lombardia già domani in effetti mi porta pioggia, quindi come ho detto io, Messina, mo ti dico subito, ce l'ho portata di mano, quindi posso vedere. Messina, allora, oggi precipitazione 13%, quindi domani e dopodomani pioggia, quindi domani ci sta una precipitazione del 40%, quindi probabile che faccia o non faccia, però il vento è alto, 27 km ci stanno qui. Poi dopodomani pioverà sicuramente, qua parliamo di giovedì, precipitazioni 80%, vento 18 km orari, però domani starà a 27 km orari, quindi soffrirà molto vento domani. E anche a voi farà la stessa cosa giovedì, venerdì, sabato, domenica, addirittura qui arriverete fino a lunedì come pioggia, quindi avete sballato un po'. Diciamo che l'unico giorno dove sarà nuvoloso e pioggia sarà venerdì, ma poi da... Sì, sì, sto guardando sul radar, sì, sì, quell'altro cellulare che ho in mano, sto guardando da qua. Quindi diciamo che è maltempo, quindi a parte ci sta un forte vento, come ho detto, quindi secondo me dopodomani, ragazzi, un po' tutta l'Italia sarà maltempo. Vabbè ragazzi, vi auguro buona serata a tutti, quindi poi ci aggiorneremo domani per il meteo, quindi domani è confermato. Allora, Calabria, un po' la Sicilia, poi rimane la Liguria, Lombardia, Piemonte e Friuli Venezia Giulia e giustamente la Sardegna, come vedete ragazzi. Queste sono le regioni che domani pioverà, quindi salgo un po' così vi faccio vedere pure la Lombardia, il Piemonte e la Friuli Venezia Giulia. Quindi diciamo queste sono le regioni che pioverà. Poi in tutta Italia è bel tempo, ma già dopodomani è una bella sorpresa, ragazzi. Quindi ho visto a volo sul mio radar questo qui che ho comprato, ma già dopodomani sembra che la scena cambia in tutta Italia. Quindi a parte queste qua che già stanno sotto la pioggia, ma se ne aggiungeranno altre. Ciao Alessandro. Quindi diciamo che giovedì fino a domenica sarà pioggia in tutta Italia, come ho visto, quindi diciamo che veramente ho visto quasi tutte le regioni, voglio vedere Friuli, Venezia Giulia, chi mi dice, meteo, fammi vedere, e in effetti anche qui porta pioggia fino a domenica, a partire già da oggi, quindi oggi portava 18 per... Allora, precipitazioni 90% adesso, in questo momento qui, poi domani 90% e quindi credo che pioverà pure domani, poi giovedì 100%, quindi giovedì piove proprio, 100% venerdì, sabato 90, domenica 50, quindi Avvocatella stai quasi condannata perché tutta la settimana fino a domenica ci sta la percentuale di pioggia altissima. E poi diciamo che il vento non tanto perché 6-8 km. Ciao avvocatella, bella notizia, sai qual è? Tutta la settimana fino a domenica piove da te, vedi? Ogni tanto una bella notizia te la do, poi non ti lamentare che non ti do belle notizie, quindi mercoledì, giovedì, venerdì, sabato e domenica fai provviste perché piove, quindi fai una bella spesa domani, così tutta la settimana non esci da casa. Vabbè, che devi uscire lo stesso, quindi per accompagnare i ragazzi, quindi non è che non lo puoi fare. Quindi anche in Friuli, ragazzi, maltempo tutta la settimana. Ad Avvocatella già da domani, come potete vedere, io l'ho fatto vedere, qua sta quarto, sta la Ligure Friuli Venezia Giulia, si vede già da qui. Bravo, grazie. Con la scusa dici non posso venire, sto ammalato. Ma si vede, adesso al finale diciamo che è così. In effetti qua adesso porta, come ho visto io, a primo acchitto, così, una cosa veloce veloce. Porta tutta la settimana pioggia, quindi si salva solo domani, come vedi, da qui a qui sarà bel tempo, ma poi porta maltempo. Sì, avvocato, io ho guardato adesso, domani ci stanno 12 gradi massimo, precipitazione al 90%, quindi è molto probabile che piove. Giovedì 100%, quindi giovedì non scappi, quindi piove. Poi venerdì la stessa cosa, non scappi, sta al 100%, sabato 90% e domenica 50%, forse ti salvi domenica, però
tutta la settimana vedi 100, 190 e poi 50, quindi una settimana proprio brava. Quindi diciamo che tutta l'Italia sarà colpita da questo. Vediamo in Abruzzo che succede. In Abruzzo fa sempre freddo, ogni volta che vado a guardare sempre 3 gradi stanno adesso, salute. In Abruzzo si salvano un pochino, quindi diciamo che piove giovedì, sabato e domenica, quindi saltano domani che vabbè si vede anche da qua, poi giovedì pioggia, venerdì nuvoloso. Mi capito, avvocato, ma sì, sì, diciamo che le ha messe in tutte le maniere. Il gatto entra in casa. Quindi diciamo che la Sardegna, vabbè, la Sardegna non la guardo proprio per sfizio, ma in Sardegna secondo me sta proprio alluvione rimane. E in effetti sì, domani piove, poi giovedì così così, e poi venerdì, sabato e domenica, diciamo, piove proprio. Guarda, domenica mattina alle 8, saluto. Piglia la scopa e dagliela in testa, avvocato, direttamente. Guarda, immagina l'8 la mattina come mamma mia. Ma tu fai prima, esci fuori dai educato, no? Piglia la mazza e ce la spacca in gola. Fai la persona educata, no? Dici camarolo. Guarda, 50 famiglie, adesso è dove stai? Condominio ci saranno 50 famiglie, guarda, adesso è esagerato. Qua, mo ti dico io, allora in effetti qua siamo 3, 6, 9, 12. 12 persone, quindi 12 famiglie. Poi calcolando gli altri portoni, perché questo è un quadrato, bravo, ci saranno 80 famiglie, perché questo è un quadrato, però ognuno ha il suo portone. Non credo che da te ci sta un palazzo. Quanto è alto sto palazzo? Cioè questo è un quadrato dove ci stanno 80 famiglie e noi. Però non è un condominio intero, cioè noi no, è vecchio. 6 piani e ogni piano quante persone ci stanno? Adesso 6 per 3, 18 famiglie ci possono stare. Credo che 3 appartamenti ci possono stare, no? Da me ce ne stanno 3, 3 per ogni piano. Se poi conti pure diciamo, tutto il condominio di tutto il quadrato, diciamo dove come abito io qua, allora ci stanno 80 famiglie, però calcola che noi le riunioni condominiali siamo in effetti 18 persone, quindi ognuno 18 massimo, 3 appartamenti per piano, e quindi sono 18. Qua 72 famiglie, ma dove vivete ragazzi? In un resident dove vivete? C'è un condominio di 72 famiglie. E quante piane sono? Io qua ragazzi, ma pure da mamma, sono 2, 3, 3, 3, sono 9, 3, 6, 9, 11 famiglie. No, ma ti credo Alessandro, il problema è che in un portone ci sono 6, 3 diciamo, appartamenti, per 6 piani sono 18 famiglie. Come ci arriviamo a 50, Alessandro? Forse ci sono altri portoni, diciamo, che stanno altre famiglie, quello voglio dire io. Come da me qua, nel condominio qua mio siamo 18 famiglie. Poi se mettiamo tutto, diciamo, l'insieme del quadrato dove viviamo, allora siamo 80 famiglie. 4 portoni, ah, mo sì, si spiega, sì, sì. Invece da me, mo ti spiego subito, siamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 portoni. Ciao Diego, buonasera. Quindi 9 portoni, calcola per 18 famiglie, 9 per 8 72, quindi stiamo, anzi sono di più. 9 per 8 72, a voglia, qua stiamo molto più, 9, sì, a voglia quando ne siamo qua. Quindi dicevo io, sì, Diego sta ancora in giro. Quindi diciamo che siamo 18 famiglie per, perché sennò come 6 portoni, no? 18 all'ora, siamo 3, 6, 9.
12. Allora 12 per 9, allora 12. 108 famiglie siamo qua. Sì, Francesco, ma è una cosa leggera. Qua siamo 108 famiglie calcolando tutti i portoni che ci stanno qua, eh. 108 famiglie, cioè questo quadrato che io a volte ho fatto il video, ragazzi, quindi siamo 108 famiglie. Però ognuno ha un suo condominio, quello voglio dire. Quindi qua nel mio portone facciamo la riunione, le 12 famiglie di qua, capisci? Non facciamo diciamo, tutto insieme come condominio. E ti immagini 108 famiglie qua a fare il condominio? Una festa. No, Franci, erano leggeri i calzoni, quindi diciamo che erano light, quindi niente di che, uno spuntino diciamo, più ci siamo sporcati i dentini, quindi nulla di che, Franci. Quindi l'ho fatti normali, quindi fior di latte e pepe, quindi i mecchiorani. Vuoi sapere San Giovanni tu? E mo te lo dico subito, quindi allora. Ma in effetti anche da te domani sarà bel tempo, poi giovedì piove, venerdì bel tempo, sabato e domenica piove, quindi è confermato ragazzi che il weekend a tutte diciamo pioverà ovunque ragazzi, quindi qua non scappa nessuno, Pordenone, Pordenone secondo me fa freddo sicuramente, vediamo. Allora, Pordenone invece no, mi sbaglio, sono 13 gradi. Allora, Pordenone ti posso dire che pioverà fino a domenica, quindi mi dispiace, ma da domani fino, diciamo, a domenica c'è precipitazioni, quindi a volte un po' più pesanti, 70%, 100, allora ti dico pure le percentuali. Allora, domani 70%, giovedì 90%, venerdì 100%, quindi venerdì non si scappa, sabato 70% e domenica 40%, quindi in effetti fino a domenica piove. Torre del Greco, allora, Torre del Greco, vediamo, Napoli, Torre del Greco. Allora, stanno a 13 gradi come qua, diciamo. Allora, domani è bel tempo, lo guardi anche da qui, diciamo, da questa qui, vedi che domani sarà bel tempo. Giovedì piove, venerdì nuvoloso, sabato e domenica piove, ragazzi, è uguale, non cambia l'assetto barico, è quello lì, in effetti tutta la settimana ci sarà proprio pioggia, quindi da giovedì fino a domenica. Francesco, cosa hai mangiato tu di buono? Dai, dimmi. Io ho fatto due calzoni giusto per chiudere, diciamo, lo stomaco, ma niente di che. Quindi diciamo una cosa così così. Vabbè, non è che sono bravo a cucinare, in effetti l'ho fatto per mestiere, ragazzi, lo ripeto, quindi diciamo che l'ho fatto per mestiere, quindi perciò so fare tante cose, no? Perché anche se diciamo sono sempre stato portato, diciamo, con la cucina, quindi ho sempre avuto questa passione. Eh, quindi diciamo che è così. No, no, Diego, forse è un problema di linea. Ti mando l'idrogeno, avvocato, non è dolce? Un dolce niente? Sì, Diego, riesci a commentare, io leggo i tuoi messaggi. Niente dolce, avvocato, ti sei mantenuto leggera? Allora, l'impero delle Termiti giganti. Guarda, ma avvocato, stavolta proprio ti devi superare, eh. Proprio questo è proprio da premio Oscar. Io non so tutti questi film di Pep, ma non voglio sapere. Sì, dimmi, Diego, cosa hai mangiato tu? Allora, io calzone fritto con... Ha mangiato, ha mangiato il gatto? È fatto buono. Ragazzi, vi state mantenendo finocchio e salsiccia. Finocchio come? Gratinato, crudo, poi dipende. Finocchio gratinato con pan grattato, un po' di burro infornato. Diciamo, ci sta.
Salsiccia poi dipende da come l'ha fatto, crudo, ah, quindi all'insalata in effetti. No, noi siamo più per le cose più... Avvocate, l'impero delle termini di gigante, oh, stavolta t'è superata. Sta a dieta. Vabbè, ma noi ci pure io, Francesco, sto a dieta perché mi sto stipando a panza per Natale, quindi diciamo che sto facendo tipo il Ramadan. Quindi leggero, dico al finale. Quindi diciamo che Francesco mi sto mantenendo. Poi 23 faccio tipo quando fanno stretching. Buonanotte. No, no, sto mantenendo leggero, ragazzi, proprio in arrivo delle feste, perché sennò qua grassam. E vabbè, sì, Diego quanti anni ha, quindi è piccolino. Io all'età di Diego ero 70 kg, mangiavo proprio da far paura e non ingrassavo, invece ma no. No, Francesco, io domani devo fare la ricetta, devo fare la pizza cascarola, anche perché la volevo fare già, Avvocatella mi ha detto, ma come si fa? Domani faccio il video, ragazzi, e faccio la pizza cascarola. Quindi ho 13 anni, e quindi io a 13 anni mangiavo pure le pietre, Diego, tranquillamente. Io fino, mo ti dico io, fino a 27-28 anni era una silhouette, poi dopo mi ci pezzo la vivo io, diciamo la vecchiaia. Quindi diciamo che fino a 27-28 anni, ragazzi, ero magro, poi mi ci pezzo pavi. Quindi faccio alti e bassi. No, voglio fare la pizza cascarola, Francia, la verità. La sicchia friariella pure mangia fa. Però rimane voglio fare la ricetta proprio quella là, diciamo, la pizza cascarola, la faccio con la pasta brise, quella là, più leggera, che dolce per finire, te pareva. Ma per tutti i dolci che arrivano a Natale, avvocate la voglio, strufoli, mamma mia. Biscotti mi tutto maniere, ripieni a rum, cose, che guerra. Babà, bravo. Che ci sta Francesca, la bella Napoli a Castellierne. Che ci sta, diciamo che tu lo sai, no? Fanno tutti i babbati, tutti i gusti, a pistacchio, crema. Quarto episodio, undicesima stagione. Allora, io sto alla quindicesima stagione, settima puntata. L'ho vista poco fa, quindi diciamo che io sto quasi al termine, in effetti. No, mi piace di più il panettone quello con l'uvetta, la verità. Il pandoro è troppo semplice per me, capì? In effetti lo devo fare un po', quindi è asciutto. Non è che è asciutto proprio, però mi piace più con l'uvetta senza canditi. I canditi non li sopporto, la verità. Quindi preferisco più quello con i canditi. Oppure, ragazzi, per la dieta, quello là ripieno. Mezzo casa dietro, guarda, scassate proprio. Te mantengo vicino, Francesco. No, mi piace quello là ripieno, quindi diciamo quello con crema chantilly, diciamo tutti questi tartufone, diciamo questi qua più... Il casatiello, diciamo, è il pane fatto con l'anzogna, cioè la sugna, pieno di salumi dentro, quindi una bomba, avvocate in effetti. E pane ripieno di salumi fatto con la sugna di maiale, quindi è pesante proprio. Perciò se si è mangiato mezza casatiella da corro pananna, mo. Minima corro pananna, Francesco, frate. E ti ci trattato. Allora, avvocato, calcola che ci sta tanta sugna in tacchi luppane che secondo me non lo mangio in un anno tutta quella sugna. Ti dico solo questo, il casatiello come è fatto. Lei sa sì che è friariello, è buono. Lo sacci, Francesco, ma ti mangiate mezzo, ma io corro pananna. Bravo King, già sta scazzando, sta facendo ragazzi, sta facendo la preparazione. Sento Francesca, tipo una preparazione atletica, capito? Quando comincia la stagione che vanno a fare un ritiro. Allora sta facendo il ritiro, quindi diciamo si sta preparando Francesca. Tipo, stanno... No, non lo so, ci si... Francesca, più o meno sei magro, secco, ciotto ciotto come a me, oppure, che ne so, dici tu, ci fidiamo di te, dici come sei fatto, magro, snello, perché a volte stanno amici miei che mangiano e non ne mettono un chilo.
Io invece piglio tutto quanti i chili. 50 kg, e allora King Gamer è sicuramente magro, quindi vabbè, e tieni 13 anni, vabbè, sei piccolo comunque, non credo che sei grasso, quindi penso che sarai, non dico assai, ma sicuramente più di 1,50 m ci sarai. Francesco, stiamo dicendo quanto pesi? Secondo me Francesco si è perso per me. Francesco, 1,70 m, lo si sì, King, che vai trovando? Vedi, deve allenare il corpo alla grande abbuffata, quindi si sta facendo tipo una preparazione atletica proprio, preparando cuore e mente. Buonasera signora Incoronata, qua stiamo parlando di mangiare, tutti quanti vanno a fare la dieta, ma qua mondo crudele, bravo. 1,66, quindi 87 kg. Diciamo, quando si apre, Francesco però. Quindi secondo me Francesco non dico che sia grosso, ma 1,77, quindi sarà normale. Quindi non sarà né cicciottello né magro, una via di mezzo, diciamo. No, ragazzi, qua invece diciamo che la dieta di sti periodi qua è anche difficile. Anche perché, ragazzi, ripetiamo, noi del sud purtroppo la tendenza è beata a te chi, che pure l'acqua ingrassiamo noi. Allora, io quando faccio la dieta, se faccio la fame, dimagrisco sempre, la verità, ma devo fare la fame però. No, ancora no, io, che ci dici? A me non me ne importa proprio, io tengo la pancia, quindi non mi interessa proprio. Per il momento non me ne importa proprio. Quindi, diciamo, non mi sono mai fatto un problema, quindi è bello un magnà. Quindi il mangiare non si tocca, ragazzi, quello c'è rimasto, tagliamo per quello, buonanotte. Quindi non mi interessa proprio. Tagliamo quello, tagliamo quello, che cambiamo a fare allora? Tagli il mangiare, e questo non si può, e quello non si può fare, e questo no. E che amma a fare? E che cambiamo a fare? Oh no, ancora no. Stai accorto qua, stai accorto là, stai accorto qua, stai accorto qua. E non è più vita, roba. Bravo, Francesco, tre cose sono buone nella vita. Il lampo che facciamo? Tre cose ce ne è rimasta poco. Sì, lo amo. Ci potremmo pure in un cimitero. Ma dico, ma sai che cos'è? Ma dico una cosa, ma non per quelli del nord, perché ripeto, sotto alle quali a noi, anzi al nord, ci sono vissuto sempre, diciamo, per lavoro, però diciamo che noi del sud siamo stati sempre così, come ha detto Francesco, che giustamente Avvocatella ha detto fai il malizioso, in effetti noi del sud abbiamo questa mentalità, quindi non è perché noi siamo maliziosi, perché allora, Francesco te lo dico io che cosa dice, allora qua ci vuole la salute, allora quando tieni la salute, c'è una donna, non facciamo quindi, diciamolo così, una donna, e il mangiare sono le tre cose più buone della vita, togli queste tre cose e che fai? Quindi te l'ho detto non per essere volgare, quindi ti ho fatto più o meno capire perlomeno che cosa voleva dire. Basta lasciare la salute, il femmine, e dici un mangiare, stiamo a posto. Quello è quello che voleva dire Francesco, l'ho detto in modo più, diciamo, italiano, per non dire volgare, diciamo. Vabbè, avvocate, a te sarà il contrario, quindi non è che a te sarà il contrario. Quindi non è valido per le donne questo, quindi a te ti piace il mangiare, la salute, gli uomini, quindi a te sarà il contrario, invece a noi sarà il contrario. Quindi, poi ci sta pure chi è madonna mia, eh. Vabbè, incoronata, questo si sapeva, io lo stiamo dicendo. No, no, ma al nord si mangia bene. Noi diciamo semplicemente che abbiamo questa passione proprio
per il cibo noi, quindi e questa è la nostra mania. Quindi se tu vai a Napoli, in qualsiasi luogo di Napoli, no? Oppure di Salerno, io sono stato tante volte a Napoli, proprio ti viene la voglia di mangiare. Tu passi per una rosticceria, vedi pizze di maccaroni, pizze con salsicce e friarielle, parmigiani melenzane. Guarda, tu passando ti viene fame. Quindi diciamo che siamo più portati per queste cose. Quindi, ripeto, io l'unica parte che non ho mangiato bene, forse, ma per esperienza personale, è stata la Lombardia, quindi a Milano. Poi ovunque ho mangiato bene, quindi non si tratta di giudicare oppure, può darsi pure che a Milano dove sono andato non era buono. Ancora no, già ti stai organizzando per la vigilia. Sì, sì, ma pure noi già stiamo vedendo che amma fa. Sì, sì, a Natale cucina la signora Assunta, non cucini. Sto a casa, quindi sto a casa da 24 e 25 e 31 e 1, quindi le quattro feste principali sto proprio bello tranquillo tranquillo. Cucino mamma. Quindi diciamo sto a casa, bravo, tranquillo e mamma, vabbè, sempre l'aiuto al finale, faccio sempre qualche cosa, al finale sempre voglio fare un casatiello, lo faccio, forse lo voglio fare io e lo porto da mamma, quindi sempre qualcosa porto al finale, non è che vado a mani vuote proprio, quindi voglio fare un casatiello, la pizza con la scarola, sai, queste cose qua più particolari, quindi cose che si mettono a tavola e si mangiano così. Sì, sì, mamma cucina bene bene, quindi pensa che mamma già il 24, dopo che abbiamo finito di mangiare, già sta cucinando per il 25, già sta, perché lei di solito, sì, sì, è più brava di me, sì, sì, di solito vuole fare sempre, diciamo, il 25 vuole fare la pasta imbottita, quindi noi con pasta imbottita, io voglio dire lasagne, però non posso dire lasagne perché sennò vi porto fuori piste, perché la lasagna qui la facciamo in modo diverso, quindi polpettine, uova sode, salame, mozzarella, quindi diciamo questo è per il 25. Invece il 24 ragazzi è tutta roba di mare, quindi calamari ripieni, calamari fritti, eh, sì, sì, il 25 mamma fa sempre la pasta al forno, quindi io la chiamo pasta imbottita perché se chiamo lasagna allora uno capisce, sa, quella con la carne macinata, il besciamella, invece no, qua la facciamo, diciamo, imbottita nel senso di polpettine piccoline, pezzi di salame, uova soda, ricotta, sa, tutte queste, quindi è una lasagna imbottita da noi, quindi pasta imbottita, diciamo. E poi ci sta la carne nel pomodoro, poi ci stanno tutti gli avanzi giustamente del 24 perché puoi stare sicuro che rimane, non dico tutto, però parecchia roba rimane, quindi diciamo che per te a Santo Stefano in Corona qua usano fa la gallina, come diciamo noi, a mnesta ammaratata, diciamo, sta chi fa la minestra ammaratata, oppure chi fa la gallina nel brodo, diciamo. Però al finale in Corona 27 sempre gli avanzi che sono rimasti del 24 e il 25 sempre ci stanno a tavola, quindi si continua ancora il 27 a consumare la roba che è rimasta, diciamo. Quindi sono proprio 3 giorni, proprio 24, 25 e 26, che colesterolo, triciclero, cioè tutte cose fanno proprio tutto, applauso proprio. Quel giorno là proprio fanno l'applauso, secondo me arrivano a 10.000, sballano e si azzerano. Secondo me è così, per forza, francese, secondo me. A Santa Stefano per la pasta a forno. Invece mamma la fa il 25. Ciao Samuel. Quindi diciamo che 24, 25 e 26 ragazzi. Sì, sì, noi il 26 ci puliamo la pancia con la minestra maritata oppure con la farina. Quindi poi attendiamo giustamente il 31 e l'1 che poi si mangia a base di carne qui, quindi non si mangia più a base di pesce. Quindi sicuramente il 31 già mio fratello ha incominciato a dire compro un capretto intero, un agnello intero, già si sta preparando perché qua conosciamo dei pastori, sono certi amici che hanno le pecore, gli agnelli e quindi lo va a prendere da un nostro amico che fa il pastore.
quindi diciamo che ce lo fa lui direttamente e ce lo dà mio fratello, quindi già abbiamo provveduto. Sì, sì, Samuel, fino a domenica pioverà, quindi diciamo sarà una settimana proprio intensa di maltempo, ma su tutta l'Italia. Sì, in Coronado noi vogliamo fare quello che ho detto a mamma, metà lo facciamo arrostito sui carboni e metà, sì, l'ho visto. Allora, no, domani in Puglia no, in Coronado, quindi stai tranquilla, è quella per domani, questa foto che tu vedi. Poi da giovedì invece sì, in Coronado incomincia a piovere, quindi mo ti dico subito in Puglia non ho visto, in effetti ho visto il tuo film in Coronado. Allora, voglio vedere la Puglia, non l'ho visto, voglio vedere. In tutta Italia piove comunque. Anni 20. Allora, Puglia, mo vediamo la Puglia che dice. Vediamo. Allora, domani è nuvoloso, dopodomani piove, venerdì piove, sabato piove e domenica piove. Mi dispiace, incoronata, quindi diciamo che ci sarà la pioggia, anche se porta una percentuale del 70%, quindi non è detto io incoronata. Sì, grazie, la lasagna di mamma, primo, secondo, terzo, quarto e quinto, però da noi vale per il primo piatto solo, quindi per me è solo primo piatto quelli, quindi non vale per il secondo è a parte poi. Quindi poi ci sta la costina di maiale, ci sta la doppia coperta, diciamo, poi la salsiccia, la costina, la codica, diciamo, come lo devo dire in italiano, ma è difficile a volte. La codica, diciamo, bella avvolta con la salsiccia dentro, poi queste ricene arravogliate, che è la parola più che mi viene in mente, però la dico in italiano perché troppo come ci la dice che io parlo napolitano, la codica che sta la salsiccia dentro che si avvolge e si attacca con lo spago. Quindi diciamo questo è un ragù diciamo a tipo colesterolo 2000 minimo, quindi il colesterolo qua. Sì, mamma la fa, Diego, la fa il 25, quindi la prepara il 24, già incomincia a friggere le melenzane. Sì, sì, mamma le fa il 25, la braciola della codica di maiale e poi fa anche la braciola normale di vitello, quella col prezzemolo, l'aglio, quindi è proprio una bomba a braciola. Quindi diciamo che fa tutte e due, quindi però è tutta una bomba poi. Quindi immagina lasagna così complicata già, poi tutta sta carne da pomodoro, poi ci sta tutta la roba. Sì, la cozza di piene, sì, col pan grattato pure, ma questo è 24 però. Il 24 è tutto a base di pesce, quindi carne difficilmente se ne tocca, anche perché è peccato. Quindi il 24 ci scassiamo a livello di pesce, però ragazzi il pesce è leggero, quindi non ci scassiamo, quindi... E pensi sì, Samuele? A noi è tipo Teleton, capi? Sai quando incomincia e non sai quando finisce. A noi è proprio cultura. Tu pensi che i napoletani stanno peggio di noi di Salerno, quindi Francesco sarà ancora peggio di me. A noi più o meno il 24, il 25 e il 26 ci vuole l'esorcista a casa. Ti pesci da questo corpo, è una parola. Per tutti quelli che facevano a marito, che vuoi uscire il corpo là? Oh no, Francesco, a noi ci vorrà un buon esorcista a Natale. Vabbè ragazzi, io vi auguro buonanotte a tutti. Hai preso 2 kg? È un buono. Allora, aspettate ragazzi. Adesso mi vedete. Quindi ragazzi, diciamo che io non prendo 2 kg a Natale, quindi prenderò sicuramente 4-5 kg, sicuro sicuro. Quindi Francesco, un saluto. Quindi diciamo che non prendo, vedi? No, la faccia è sempre la stessa, quindi non possono dire che sono un'altra persona, quindi no, giustamente sto finendo il video, quindi ho fatto vedere la faccia anche perché è sempre la stessa, non cambia. Quindi
non cambia la mia faccia, quindi voglio far vedere. A volte qualcuno mi dice ma forse non sei tu, non sei tu, no, sono sempre io, quindi la faccia è quella, quindi non cambio, quindi come potete vedere sono bello cicciottello, non me ne importa, quindi diciamo è bello un magnà come dico io, o no? Vabbè ragazzi, vi saluto a tutti. No, Samuel, di solito non lo faccio perché non mi piace, ti dico la verità. Però in finale di video, giusto per il saluto, l'ho fatto, quindi lo potevo fare pure prima. Però siccome voglio chiudere e andare via, allora ho girato la telecamera. Quindi ragazzi, vi auguro un saluto, una buona notte e ci sentiamo domani. Ciao a tutti. Ciao King, ciao a tutti, ciao Samuel. Ciao Avvocatella, ciao a tutti. Allora, cambiamo e ci sentiamo domani, ragazzi.